Questo servizio è offerto da FDL Studio, siti internet per la tua azienda. Anche quest'anno Montagnana si tingerà dei colori della musica, con le selezioni finali del Festival Show 2011, che per il secondo anno consecutivo si terranno nella città. Quest'anno saremo qui dal 28 aprile fino al 1 maggio. Tutti i ragazzi che verranno faranno delle selezioni e degli stage, le selezioni la mattina, gli stage il pomeriggio. I relatori saranno Michele Pecora, cantautore, Adriano Pennino che oltre ad essere X Factor eccetera eccetera è soprattutto il produttore di molti artisti. A Montagnana quanti ragazzi verranno, quante giovani promesse verranno? Io presumo circa 400. E l'anno scorso come si sono trovati? Si sono trovati molto bene, tanto è vero che tutti quanti quando mi parlano di Montagnana mi parlano di un posto dove sono stati benissimo. Insomma. Abbiamo scelto un'altra volta Montagnana perché è la città dove ci siamo trovati benissimo, dove i giovani sono stati veramente bene, è un'accoglienza ottima, oltre al vostro prosciutto meraviglioso, insomma, ricordiamo. La manifestazione, supportata da Radio Birichina e da Radio Belle Monella, ha raggiunto notorietà di livello nazionale e anche quest'anno porterà 15 giovani cantanti in giro per le piazze di tutta Italia. Un piccolo esercito di giovani promesse musicali, dal 28 aprile al 1 di maggio, si sfideranno a colpi di rock nella speranza di essere selezionati per essere protagonisti del tour estivo del Festival Show. Anche quest'anno Mara Maionchi sarà presente in città per valutare i partecipanti. Come si sta preparando Montagnana ad accogliere le famiglie delle giovani promesse che parteciperanno al Festival Show 2011? Un coordinamento di lavoro è già stato concretizzato, è già in lavoro, ovvero troveremo sicuramente delle convenzioni per la somministrazione per i pernottamenti, questo sotto il profilo dell'accoglienza proprio dell'ospite. Avremo sicuramente la necessità di un supporto anche delle strutture dei paesi vicini, perché sarà sicuramente importante sotto il profilo numerico questo tipo di presenze. Quest'anno abbiamo come braccio operativo per questa manifestazione un'associazione che è Montagnana con te, con il suo presidente Fabio Guzzon, un gruppo di ragazzi giovani che si stanno attivando per organizzare, per affiancare l'amministrazione in questo tipo di attività. Devo fra le altre ringraziare anche il Consiglio della Regione Veneto per il patrocinio e anche la provincia di Padova sempre per il patrocinio. Credo che tutti credendo in attività come queste si possa veramente realizzare qualcosa di importante. Montagnana quindi sarà anche quest'anno la città della musica e chi verrà nei giorni delle selezioni potrà incrociare nei locali, nei pub e sotto i portici giovani e promettenti artisti che magari fra alcuni anni saranno dei big inavvicinabili. Pianura News sarà al fianco di questi ragazzi con tante interviste e tanti videoservizi. Vi aspettiamo numerosi nelle piazze della città. Per maggiori informazioni potete visitare il sito www.festivalshow.it e naturalmente Pianura News.